Bonjour à tous, aujourd'hui on va parler des nombres de 30 a 100 e dei nombres ordinaux. Allora, la lezione di oggi verte sui numeri che vanno dal 30 al 100 e sui numeri ordinali. Diciamo cercheremo di essere, come dire, il più completi possibile, ma senza perderci in un'enumerazione troppo completa, dal momento che se si impara la regola si riescono a scrivere i numeri anche senza elencarli tutti, appunto con la spiegazione. Però andiamo con ordine. I numeri da 0 a 30 li abbiamo già affrontati e abbiamo già analizzato le loro particolarità. Ora passiamo quindi alla lecture e al commento dei numeri fino al 100 e della loro formazione, dato che c'è da considerare qualche piccola regola di appunto formazione del numero. Partiamo da qui. Allora, 30 si dice 30, avevamo detto che poi si tratta di numeri irregolari di fatto, 31, 31, 32, 32, 33, 34, 35, eccetera, eccetera, eccetera. E quindi fino a qua non ci dà problemi. Così come non ci dà problemi neanche il 40. Quindi 40 e non 40 ma 40, vi ricordo che il nesso consonantico QU si legge K, quindi 40, 41, 42, 43, 45, eccetera, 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 senza che stiamo a leggerli tutti. Per esempio potremmo dire 48, se vi piace, ecco così. Andiamo quindi a vedere il 50 e il 60, che anche lì appunto in cui appunto le forme sono sempre regolari, ok? Quindi 50, 51, 52, 53, eccetera, eccetera. Ecco, 60 si legge 60 perché la X tra le due vocali la devo leggere S per questione di comodità di fonetica, quindi 60 dirò 61, 62, 63, eccetera, eccetera. Iniziano a complicarsi le cose dal 70 in su, perché il francese, e qui bisogna specificarlo, inizia a ragionare per somme. Vedete? 70 lo crea prendendo il 60 e mettendoci un 10 da parte. Quindi 70 in francese lo dico 70. Poi 71 dirò 60 e 11, quindi dirò 71. 72, 72. 73 sarà 73, poi 74, 75, 75 e appunto 79 dirò 79, cioè 60 più 19, eccetera, eccetera. Perché? Questo per ragioni storiche di evoluzione della lingua. È molto dibattuta la questione del conteggio sopra il 70 in francese dai grammatici e dagli studiosi della lingua, perché ci sono più spiegazioni storiche sul perché si conti in questo modo, però diciamo non è il caso forse di perdersi qui nella spiegazione, ok? Poi vediamo comunque qualche piccola puntualizzazione a riguardo. 80 invece ragiona con la moltiplicazione, perché devo prendere il 20 e moltiplicarlo per 4. Che direte voi, ma è molto strano, è così però. Quindi proviamo a dirlo, 80. Quindi 81 dirò 81, 82, 83, 84, 85, eccetera, eccetera. Quindi la S la devo mettere su questo 20 quando è da solo 80. Quando c'è un numero successivo, un'unità, non devo più mettere la S. Perché se ci pensate è come se il 20 venisse preso più volte, quindi come se fosse quel 20 plurale, no? È un po' strano questo ragionamento, però è così, 80, quindi 81, eccetera, eccetera. Quindi andiamo a vedere quindi il 90, se va per somme e moltiplicazioni, 90 sarà formato da 80 più 10, quindi 80 si diceva 80, 10 si dice 10 e quindi dirò 90 per dire 90, per dire 91 dirò 91, per dire 92, 92, poi 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99 che è il 99 e infine arriviamo al 100.
100, che è abbastanza facile. Diciamo dal 100 in poi torna tutto abbastanza normale, quindi 101, 102, 103, eccetera, eccetera. Quindi le puntualizzazioni che abbiamo detto riguardano l'80, che dicevamo avere una S quando è da solo, quindi bisogna mettere 80 con la S quando è da solo, senza cifre successive, senza unità, ok? E vi volevo avvertire che per le forme 70-10, ok, 80 si usa meno la forma alternativa che sarebbe 80, ma esiste solo forse in Svizzera, credo, e il 90, ecco, per le forme 70, 80 e 90 ci sarebbero delle alternative regionali, però, che per esempio si usano in Belgio, da quanto mi risulta, ma che non sono considerate francese standard, quindi le forme 70 e 90 esistono, ok, 70, 90, ci sarebbe anche 80, ma è poco usato, ok? Sono delle varianti regionali, li potrete sentire per esempio 70 e 90 in Belgio in modo corrente, in Belgio si dice, però ecco, se voi dite 70 e 90 non vi sbagliate mai, ok? Per cui ecco, è molto importante saperle riconoscere. Se ci pensate, 70 e 90 sono molto simili alle nostre, no? 70 e 90 sono derivate appunto direttamente dal latino. Passiamo adesso a parlare dei nombres ordinaux, cioè dei numeri ordinali, quelli che servono appunto a esprimere l'ordine in un'enumerazione, in un elenco, ok? Quindi non si tratta dei numeri cardinali, ma dei numeri ordinaux, ok? Ordinali. Quindi per i numeri ordinali bisogna partire ovviamente dai numeri cardinali, cioè in francese i numeri ordinali si formano aggiungendo il suffisso iem, che corrisponde ovviamente all'italiano esimo, ok? Quindi quattordicesimo, quindicesimo, ecco, per dire il suffisso iem ovviamente al numero base, cioè al numero cardinale, tranne che per premier e première, che vogliono dire rispettivamente, come c'è scritto qui, primo e prima, che vanno messi tra l'altro al femminile. Quindi diciamoli benissimo, vi ho messo anche il numero con la piccola desinenza in alto, così lo troverete molto spesso in francese, con la piccola desinenza in apice si dice, no? Cioè in alto, quindi premier, première, deuxième, su second e seconde ragioniamo dopo, ma comunque deuxième, poi dirò troisième, quatrième, cinquième, vi ho sottolineato la U a ragione, non vi preoccupate, sixième, septième, huitième, neuvième, dixième. Ora che li abbiamo detti tutti, vedete che è molto facile formare i numeri ordinali, ma anche la V ve l'ho sottolineata lì di neuf, neuvième, perché dobbiamo ragionarci su un secondo. Andiamo a vedere quindi le puntualizzazioni ortografiche e di fonetica. Se il numero cardinale, partiamo dalla prima, termina in e muta, questa si toglie e questo è già abbastanza naturale, mettendo iem. Quindi avremo per esempio onzième, senza la e di onze ovviamente, douzième e di conseguenza anche treizième per tutti quei numeri che hanno la e muta finale. Andiamo oltre. Cos'è che succede col numero 5, con nombre 5? Allora, col 5 bisogna aggiungere una U, ok? Prendo una U, o meglio U, vabbè, comunque, prendo una U perché altrimenti non riuscirei a scriverlo e a pronunciarlo bene. Quindi quinto si dice cinquième. Quindi insomma bisogna ricordarselo, ok? Per formare poi gli ordinali derivati dal 9, neuf, bisogna trasformare la F, ok, in V per questioni fonetiche. Quindi neuf diventerà neuvième, perché se dicessi neuvième con la F suona molto male, al francese piace la musica. Quindi 29 similmente sarà per esempio 29e, 29esimo, vedete come suona meglio con la V? Ecco, quindi la questione fonetica è già affrontata. Esiste la forma unième per l'1, ma soltanto con i numeri composti, 21esimo, 31esimo, 41esimo, eccetera. Quindi dirò 21e. Poi quindi 31e, non dirò 20 premier, non esiste, non va assolutamente bene. Quindi quando l'1 è nei numeri composti, quindi la forma uniem viene usata solo nei numeri 21, 31, quando c'è appunto 1 accanto a una decina.
Quindi ragazzi bisogna ricordarselo, 21e, 31e, eccetera eccetera. Perché avevo messo second prima? Allora, si usa second, ragazzi, al posto di deuxième, quando si parla di un elenco, ok, formato da soli due elementi, quindi due di due, il secondo di due si vuol dire second, ok? Deuxième invece può essere il secondo di una lista più lunga, non so, le deuxième film de ce livre, magari una serie di 8 libri per dire, ok? Quindi dirò le deuxième livre, non le second livre. Quindi dirò, per esempio, cette maison a 2 étages, ma chambre est au second. Ripeto, cette maison a 2 étages, ma chambre est au second, ok? Quindi è al secondo dei due però, non che ce ne sono di più di piani, quindi l'abbiamo detto prima. La cosa che va ricordata su second è che la pronuncia è second con la G, non con la K. Quella C va letta G, va letta più morbida. Quindi si legge second. Ecco, detto questo, qua c'è anche l'alfabeto fonetico. J'espère avoir été suffisamment complet et clair. Et si vous avez des questions à me poser ou des doutes, vous pouvez m'écrire et me le demander quand vous voulez. Ok? Donc, à très bientôt et bon travail.